Pace e bene, un saluto a voi presenti e a quanti attraverso la televisione da casa si uniscono alla celebrazione di questa Eucaristia presso il santuario di San Leopoldo a Padova. Iniziamo la Santa Messa con il Cantico delle Creature, che troviamo al numero 181. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace, la carità, la fede da parte di Dio nostro Padre e del Signore nostro Gesù Cristo sia con tutti voi. Oggi l'Ordine Francescano ricorda una santa, Santa Coletta, accolta fra le Clarisse. Con l'autorizzazione del Pontefice ritornò e riportò alcuni conventi del secondo ordine e del primo ordine alla primissima forma di vita francescana, inculcando soprattutto l'austerità della vita, l'amore alla povertà e alla preghiera. Ecco, questa santa ha riportato alle origini quello che era l'ordine francescano, che si era un po' perso, mettendo come fondamento della vita la povertà e la preghiera. Ecco, forse sono queste due motivazioni anche per noi oggi da riflettere sulla nostra vita. Quale senso ha la povertà nel vero senso della parola? Quale senso ha la preghiera nella nostra vita? E prima di accostarci a celebrare l'Eucaristia, accogliamo il perdono del Signore. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Signore, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Preghiamo. Signore, che hai dato a molte vergini
Santa Coletta come modello e guida alla perfezione. Fa che conserviamo nella sua genuina purezza lo spirito serafico da lei sapientemente insegnato e avvalorato dall'esempio della sua santità. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dal primo libro dei Re. In quei giorni la regina di Saba, sentita la fama di Salomone, dovuta al nome del Signore, venne per metterlo alla prova con enigmi. Arrivò a Gerusalemme con un corteo molto numeroso, con cammelli carichi d'aromi, d'oro in grande quantità e di pietre preziose. Si presentò a Salomone e gli parlò di tutto quello che aveva nel suo cuore. Salomone le chiarì tutto quanto ella gli diceva. Non ci fu parola tanto nascosta al re che egli non potesse spiegarle. La regina di Saba, quando vide tutta la sapienza di Salomone, la reggia che egli aveva costruito, i cibi della sua tavola, il modo ordinato di sedere dei suoi servi, il servizio dei domestici e le loro vesti, i coppieri e gli olocausti che egli offriva nel tempio del Signore, rimase senza respiro. Quindi disse al re: era vero dunque quanto avevo sentito nel mio paese sul tuo conto e sulla tua sapienza. Io non credevo a quanto si diceva finché non sono giunta qui e i miei occhi non hanno visto. Ebbene, me n'era stata riferita neppure una metà. Quanto alla sapienza e alla prosperità, superi la fama che io ne ho udita. Beati i tuoi uomini e beati questi tuoi servi che stanno sempre alla tua presenza e ascoltano la tua sapienza. Sia benedetto il Signore tuo Dio, che si è compiaciuto di te così da collocarti sul trono di Israele, perché il Signore ama Israele in eterno e ti ha stabilito re per esercitare il diritto e la giustizia. Ella diede al re 120 talenti d'oro, aromi in gran quantità e pietre preziose. Non arrivarono più tanti aromi quanti ne aveva dati la regina di Saba al re Salomone. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. La bocca del giusto medita la sapienza. Affida al Signore la tua via, confida in Lui ed Egli agirà. Farà brillare come luce la tua giustizia, il tuo diritto come il mezzogiorno. La bocca del giusto medita la sapienza e la sua lingua esprime il diritto. La legge del suo Dio è nel suo cuore, i suoi passi non vacilleranno. La salvezza dei giusti viene dal Signore, nel tempo dell'angoscia è loro fortezza. Il Signore li aiuta e li libera dai malvagi e li salva, perché in Lui si sono rifugiati. Medica la sapienza. La tua parola, Signore, è verità. Consacraci nella verità. Il Signore sia con voi.
Dal Vangelo secondo Marco. In quel tempo Gesù, chiamata di nuovo la folla, diceva loro: ascoltatemi tutti e comprendete bene. Non c'è nulla fuori dell'uomo che entrando in lui possa renderlo impuro, ma sono le cose che escono dall'uomo a renderlo impuro. Quando entrò in una casa lontano dalla folla, i suoi discepoli lo interrogavano sulla parabola. Disse loro: così neanche voi siete capaci di comprendere? Non capite che tutto ciò che entra nell'uomo dal di fuori non può renderlo impuro, perché non gli entra nel cuore ma nel ventre e va nella fogna. Così rendeva puri tutti gli alimenti. E diceva: ciò che esce dall'uomo è quello che rende impuro l'uomo. Dal di dentro infatti, cioè dal cuore degli uomini, escono i propositi di male: impurità, furti, omicidi, adulteri, avidità, malvagità, inganno, dissolutezza, invidia, calunnia, superbia e stoltezza. Tutte queste cose cattive vengono fuori dall'interno e rendono impuro l'uomo. È parola del Signore. La tua parola, Signore, è verità. Consacraci, vuol dire aiutaci a scoprire giorno per giorno, situazione per situazione, la verità, non l'apparenza. Forse nel nostro tempo, senza offendere nessuno, ma forse nel nostro tempo stiamo vivendo il tempo delle maschere, un qualche cosa di sovrapposto alla nostra vita, al nostro volto. Tante volte credo ci presentiamo per quello che non siamo. È la prima parte della pagina del Vangelo di oggi. Il culto della purità, ma di cose esterne, di cose che non valgono niente. E Gesù dice che non c'è niente di impuro che entri dentro di noi e ci rende impuri. Ma è ciò che c'è dentro di noi che può rendere impuri noi stessi. Ecco la ricerca della verità. La ricerca possiamo chiamarla anche dell'onestà della nostra vita. Un giorno Gesù dice: non chi dice Signore, Signore, Signore entrerà nel regno dei cieli, ma colui che tenta, cerca affannosamente di compiere la verità, di compiere quella realtà che il Signore pone dinanzi a noi. Credo che Gesù sia molto chiaro a indicarci come vogliamo tentare di vivere nel miglior modo possibile la nostra vita. E che cos'è allora che rende impuro? Che vuol dire impuro? Non vuol dire sessualmente, sapete, ma vuol dire quel groviglio dentro di noi, mancanza di verità. Questa è l'impurità. L'impuro è colui che ha la stortezza dentro di lui, ha il garbuglia dentro di lui. Questa stoltezza e questo garbuglio da che cosa è fatto? L'abbiamo sentito. Impurità, furti, omicidi, adulteri, invidia. Quanta invidia abbiamo, signori, nella vita? Malvagità, il cercare di pensare sempre male del fratello o della sorella che incontriamo, il tentativo di vedere sempre quel mezzo bicchiere vuoto, inganno,
dire sì quando dobbiamo dire di no, magari con un sorrisino voltare via tutto, invidia. Quante volte nella nostra vita siamo invidiosi perché quell'altro ha qualche cosa di più e magari non è vero. Ecco, tutte queste realtà il Signore ci dice che rende impura la nostra vita, la rende non vera, la rende non trasparente. Papa Francesco continua su questa realtà della trasparenza, dell'essere trasparenti. Ecco, credo che oggi il Signore chiede ad ognuno di noi di metterci dinanzi alla verità della nostra vita, alla verità, quella verità che è un po' di trasparenza. Chiediamo al Signore veramente che aiuti ognuno di noi a fare questo cammino di ricerca della verità, di cercare giorno per giorno di togliere dal nostro volto certi tipi di maschere, di presentarci per quello che siamo, non per quello che vorremmo essere, non per quello che vorremmo che gli altri pensano di noi, ma per quello che siamo nella realtà, nella concretezza del nostro vivere. Che Gesù ci aiuti. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra, del nostro lavoro. Lo presentiamo a te perché diventi per noi segno di salvezza. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vite e del nostro lavoro. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Preghiamo perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Benedici, o Signore, i doni che ti offriamo nel ricordo di Santa Coleta e rinnova profondamente il nostro spirito perché, liberi dai fermenti del male, viviamo una vita nuova alla luce del Vangelo. Te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre ed in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno. Nei tuoi santi che per il regno dei cieli hanno consacrato la vita a Cristo tuo Figlio, noi celebriamo la mirabile opera della tua provvidenza, che richiama l'uomo alla santità dell'origine e gli fa pregustare i doni che a lui prepari nel mondo rinnovato. E noi, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime cantiamo senza fine l'inno della tua gloria.
Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo, nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice, rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra e qui convocata. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Claudio, i presbiteri, i diaconi e il popolo che tu hai redento. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, dei defunti delle famiglie Mazzoni, Ruzza e Borella, e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte la vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Leopoldo, Santa Coletta, tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza
e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma la fede della tua Chiesa. Dona unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi, regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con tutti voi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Beati noi invitati a questa cena del Signore. Ecco Gesù, l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. O Signore, non son degno di te, ma Comunione spirituale. Gesù mio, credo fermamente che sei presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti nella Santa Comunione, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già avvenuto, io ti abbraccio e mi unisco totalmente a te. Non permettere che io mi separi mai più da te. Questo è il mio comandamento, che vi amiate come io ho amato voi. Questo è il mio comandamento, che vi amiate come io ho amato voi.
Preghiamo. La comunione alla mensa del corpo e sangue del tuo Figlio ci distolga, o Signore, dalla seduzione delle cose che passano e sull'esempio di Santa Coleta ci aiuti a crescere nel tuo amore per godere in cielo la visione del tuo volto. Te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. O Dio nostro Padre, in Cristo tuo Figlio, morto e risorto, hai redento ogni nostro dolore e hai voluto San Leopoldo, paterna presenza di consolazione. Infondi nelle nostre anime la certezza della tua presenza e del tuo aiuto. Amen. Il Signore sia con voi. Ci benedica Dio Onnipotente, che è Padre, Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore andiamo in pace. Buona giornata. Inno a San Leopoldo, servo di Maria, numero 191, prima e ultima strofa. O San Leopoldo,